Sì, sì, da un giorno. Ma Nicola va sempre bene, dai, Nicola va sempre bene. Nicola, allora, per quanto riguarda sta canzone, della fine del 600, dove che questo tipo di parlare è un parlare che assomiglia molto a Tio Giotto, anche se qualcuno dice che è veneziano antico. Non lo so, perché di fatti leggendo veneziano antico dal 3, 4, 500 c'era lievemente diverso. Però racconta di un pescatore, di un pescaor, che si è partito da casa sua e muovendosi col sciopon, che è uno di quei, sandaletti piccoli dove una volta mettevano lo schioppo per andare a caccia, che di solito si va a Valesana, quindi con la voga incrociata. No? E di Frodo anche, dillo. E di Frodo. Ma che finisce? Cosa sciocco? Fa sciocco, dai. E di Frodo. Col batenda sciocco. Batenda sciocco, se perfetto. Allora, col batenda sciocco, no da sciocco. Andava dei dopo di là roba. Va bene, comunque, in soldoni, che c'è questo personaggio che gira per le varie, per la laguna, arriva ai Docastei, che c'è quello di San Nicolò e quello, e quindi la cantiamo e va. Va bene, ma tanto per chi sa, se Olze. Quest'anno Ludovico la fa in diretta, l'anno scorso era in playback. No, l'ha cantata. Guarda che ti rovinano. Giocando alla spinetta e agli altri giochi, mi gode le fugasse dei quelle di Maiorea, o cammina o partena e lo affusina dal trasto alla andava di nuovo alla suera, coclaminavo la seca, tutta la pescaria, goda la tappa in brio, ai do castelli. Visto l'orto degli avrei, con tutte le vignole, dalle vignole in trio, ne son veduto. Sestero ha mostrato e mi me ne so andato donde che i fialesque giocando la spinetta le donne belle.